Tornano in azione i lupi e sbranano altri asinelli in un allevamento a 2 passi dal centro di Asiago. E prende sempre più corpo l'ipotesi che in altopiano ci sia almeno un orso in questi giorni. Se i lupi hanno preso di mira ormai l'allevamento di asini di Ernesto Rigoni, inizia a diffondersi la preoccupazione per la presenza di un esemplare di orso che sarebbe stato avvistato in zona. Al momento non ci sono conferme ufficiali dell'avvistamento e anche chi ne parla preferisce non dare indicazioni più precise. Le conferme della presenza di lupi invece ci sono e come. La migliore asina che avevo, la più bella, adesso guarda, mi è venuto da piangere per dirle quello, il dispiacere che ho avuto. Ecco, sono così deluso. Non c'è pace quindi in altopiano, non c'è pace nell'allevamento di asini del signor Rigoni, preso di mira ancora una volta dai lupi nelle scorse ore. Dopo aver già ucciso alcuni esemplari negli ultimi giorni, i selvatici sono tornati questa notte in via Villarossi. Ecco cosa hanno fatto. Niente, questa notte, dopo le 3-4 predazioni della settimana scorsa, sono arrivati i lupi un'altra volta, sono saltati dentro nei recinti, li avevo chiusi dentro e hanno asannato 2 asine, le hanno strappato dietro nel retro, nelle cosce. E dopo hanno ucciso una che doveva partorire fra qualche giorno e forse l'hanno spinta giù per la rampa del garage e è morta proprio giù per la rampa. Ormai Rigoni è deluso e ha deciso di chiudere tutto, dando via i suoi animali. La sua resa potrebbe essere quella di molti altri allevatori in zona, stanchi di combattere da soli contro un problema che molte volte non sembra interessare le istituzioni e le autorità. Come siamo ai confini col bosco che viene giù dalla Val di Nos, ormai non riesco più a contenerli, devo dar via tutto e chiudere il più in fretta possibile.